Non so, questa cosa non è. Fala una che si sa e facciamolo, facciamolo cazzeggiato. Sempre quello, Massa. Non suona. Sì, caraviva. Non so le parole Ti voglio adesso Ti voglio adesso Ti prego dimmi che mi ami Ti prego dirlo adesso Ti prego Ti amo Ti amo Ti amo Ti amo Ti amo